Ciao a tutti e benvenuti a questo primo appuntamento con Discursus, la fatica e la gioia di produrre dischi in Sicilia. Come ho anticipato, ho deciso di prendere a pretesto i dischi di cui mi sono occupato a vario titolo nell'arco di un quarto di secolo per parlacantarvi di musica, della mia certamente, ma a tutte le volte che ne sarò capace anche della musica degli altri musicisti che ho avuto il piacere di incontrare in questa meravigliosa avventura. Parlando di qualcosa che avviene in Sicilia, non è necessario spiegare perché fatica e gioia siano così vicini. Devo però subito precisare che nonostante la barba, questo gigante non sono affatto io. Io non sono Ursus. Scusate, mi chiedono la linea da Roma. Un caro saluto a tutti, io sono Edoardo De Angelis e sono qui per stare vicino al mio amico carissimo Francesco Giunta, al quale mi lega da tantissimo tempo affetto, stima profonda, e gli sono vicino proprio perché lui vuole raccontare in queste pagine virtuali di Discursus, vuole raccontare la fatica che ci vuole, la forza di Ursus, tutti sanno chi è Ursus, non è un orso latino, era questo personaggio così paragonabile in qualche modo a Ercole, un tipo molto forzuto, come direbbe il nostro amico bolognese, del quale adesso mi sfugge il nome, ma presto mi tornerà in mente. Ci vuole un fisico bestiale per fare questo mestiere di produrre dischi, di fare musica in un certo modo, con un certo criterio. Francesco questo lo ha sempre fatto e mi meraviglio di come, con tutta la fatica che ha fatto, non gli sia ancora venuta un'ernia del disco. Questa so che è una battuta molto facile, ma siccome in questo racconto Francesco intende essere serio ma anche faceto, perché il grande Charlie Chaplin questo insegnava, che bisogna alternare una lacrima a un sorriso, e io sarò vicino a Francesco, sono ansioso di assistere, di partecipare a questo programma, e quindi sono disponibile per ogni sua necessità, per tutto quello che può servire. Mi metto buono in un cantuccio e mi metto ad ascoltare i racconti di Francesco. Se poi servirà che io aggiunga una parola o gli dia conforto, lo farò molto volentieri, perché questo è un mestiere che condividiamo come l'affetto e la stima reciproca. E allora mi metto qui ad ascoltare. Ciao Francesco, buon lavoro. Sì, grazie Edoardo, riprendiamo dallo studio, insomma, dal salotto, va. Questo gigante non sono affatto io. Il gigante buono qui rappresentato è in realtà il risultato dello sforzo comune di tantissimi amici, musicisti straordinari che mi sono stati vicini sin dall'inizio del nascere di questa idea, con la loro disponibilità, la loro creatività, il loro sacrificio, la loro immensa disponibilità. Senza di loro nessuno di questi dischi probabilmente sarebbe mai nato. Nessuno dei dischi che ho prodotto prima di Teatro del Sole e nessuno dei dischi che ho prodotto con Teatro del Sole, etichetta discografica che ho fondato nel 1996 insieme ad Edoardo De Angelis. Franz, mi sono ricordato, naturalmente si trattava di Luca Carboni, ciao. Nel corso di questi incontri avrò modo di ricordare gli amici che mi sono stati vicini e molti di loro verranno a trovarci. Ancora una precisazione prima di passare agli varchi a mare, tema di questo primo incontro. Niente di tutto questo sarebbe successo senza Rosa Balistreri. Ma Rosa non può essere ridotta né a fiore all'occhiello né a nota a margine. A lei e al suo rapporto con tutto questo sarà allora dedicato un appuntamento monografico di Discursus. Come avrete avuto modo di percepire dal tono degli annunci che ho utilizzato per annunciare
Questo primo appuntamento non sarà solo parlare, non sarà solo raccontare, non sarà solo cantare, ma anche un cercare di stare insieme in queste giornate così particolari, ma avendo anche il brio di non prendersi sul serio quando diventa assolutamente necessario. E adesso allora passiamo alle Varchi a Mare, primo disco in assoluto in dialetto siciliano che ho pubblicato, e da quel disco Fumuri Castagne Caliate. E le nichi sulle più ubriate e tutti i balconi apparati, luce musicale tutti lati. Dio santo protettore, festa grande allo quartiere, santo porta pace e amore, pane e latte alle creature. Santo porta pace e amore, pane e latte alle creature. Ho pubblicato Le Varchi a Mare nel 1991. E se già agli inizi degli anni '80 avevo scritto gran parte delle canzoni che fanno parte di questo disco, mancava ancora un elemento essenziale per poter pensare a un progetto discografico di questo tipo. Non avevo incontrato ancora Giuseppe Greco, cosa che avverrà a metà degli anni '80. Da questo incontro ne è nato un rapporto straordinario che continua ancora, che ci ha portato alla fine del 1989 a cominciare a lavorare in studio a questo progetto discografico. Ma adesso la parola passa proprio a Giuseppe Greco, direttamente dalla Repubblica Indipendente di Balata di Baida. A te, Greco! Ciao Francesco, salve a tutti. Parliamo adesso di Le Varchi a Mare, che nasce alla fine degli anni '80. La nostra collaborazione nasce un po' prima da questo lavoro. Già ci legava una profonda amicizia. L'idea di realizzare il CD con Francesco nacque dopo che curai l'arrangiamento di Yukai Attia e Lupanaro Foriuso. L'idea di realizzare una produzione era un po' discografica e eccitante, ma con le scarse possibilità di allora sembrava una sfida piuttosto ardua. Ho curato così gli arrangiamenti di tutti i brani, allora abitavo in una bagheria, nella mia abitazione, in particolare in un'area della cucina mi allestì una piccola sala di registrazione rudimentale. Poca tecnologia, o comunque la tecnologia di quel tempo, pochi mezzi, o sempre lì, diciamo, utilizzando sequencer ed altri registratori MIDI dell'epoca, ma tantissimo entusiasmo. Fu da lì che cercai di realizzare tutte le tracce di partenza, di costruire, diciamo, tutto l'impianto che poi praticamente era tutto l'arrangiamento del disco, e poi con la collaborazione di altri musicisti cominciammo a montare. Da lì a poco ci trasferimmo in uno studio di registrazione da Natale, che così, rivedendo un po' tutto quello che era
già stato montato, si cominciarono ad arricchire i brani con l'intervento di tanti amici musicisti. Questo fu una cosa molto importante, perché da lì partì una collaborazione che si proiettava verso la nascita di un progetto importante, non solo per Francesco, ma anche per tanti artisti siciliani che poi trovarono spazi di espressione all'interno di un'etichetta, Teatro del Sole, ma non solo, di tutto un modo di operare, di intervenire su un progetto, diciamo, molto più grande e profondo. Per me è stata un'esperienza indubbiamente importante quella di Rivarchi a Mare, l'esperienza che si è poi arricchita di tante altre produzioni musicali, tutte centrate sul senso dell'identità, dell'impegno civile, della valorizzazione della lingua siciliana. Un carissimo abbraccio a chi ci sta ascoltando e un caro saluto dal castello, anzi la Repubblica Indipendente del Castello di Baida. Ciao a tutti, ciao da Giuseppe Greco, ciao. Giuseppe e buona permanenza nella Repubblica Indipendente di Balata di Baida. Colgo l'occasione per confessare pubblicamente una curiosità che mi attanaglia da sempre. Quando cominciamo a lavorare a Rivarchi a Mare, ancora prima dell'arrangiamento di Io Attia e Lupanaro Fuori Uso, mi portaste un primo arrangiamento di Rivarchi a Mare e ricordo che, preso come eri dai tanti impegni che avevi in quel periodo, mi lasciasti il nastro e mi dicesti ascoltalo e poi mi fai sapere che cosa ne pensi. E fu emozionante ascoltare quella prima traccia, perché si realizzava un incontro che auspicavo e ritenevo possibile. La tua estrazione, la tua radice, la tua matrice fortemente jazz con la musica popolare, da cui sostanzialmente provenivo io, potevano fondersi in un progetto unico. Ho sempre avuto l'impressione che un qualche gioco hanno avuto gli accordi che ho utilizzato per scrivere Rivarchi a Mare. Una progressione di Mi, Fa diesis e La maggiore, ma tutte suonate con le corde aperte. Negli anni successivi
Ho visto che questa stessa progressione è stata utilizzata da altri musicisti e stranamente anche loro per delle cose in siciliano. Ho chiesto a un mio amico maestro di musica, maestro con un M grandissima, un parere su questa coincidenza, no? Nell'uso della stessa progressione tra diversi artisti, e lui mi ha detto che questa stessa progressione era in uso nel Settecento, quindi io non avevo inventato niente di nuovo. Ma è anche vero che ho sempre pensato singolare il fatto che la stessa progressione venisse utilizzata in così breve tempo per la scrittura di qualcosa di nuovo in siciliano. E in ogni caso da questi 3 accordi è nato questo progetto. Siamo quasi in chiusura di questo nostro primo incontro, che non vorrei fare durare più di 20 minuti, perché so quanta fatica può costare seguire qualcosa che non prevede della pubblicità in mezzo. E questo programma è senza pubblicità, anche se una cosa vorrei dirvela. Io con Giuseppe Greco ho fatto il mio primo disco, ma ho fatto anche il mio disco più recente, che non è l'ultimo, perché se proprio devo dare un ordine ai miei dischi, dico sempre che il disco più recente che ho fatto è sempre soltanto il penultimo. E allora il penultimo disco che ho fatto con Giuseppe Greco ha per titolo Troppo Very Well, che poi, se ci pensate, Troppo Very Well vorrebbe essere una specie di Ursus del buon umore, perché di questo abbiamo bisogno in questo tempo. Non è stato sufficiente un solo appuntamento per parlare compiutamente delle Varchi a Mare. Riprenderemo questo stesso argomento nel prossimo incontro. Anche lì avrò il piacere di ospitare gli amici con cui ho realizzato questi lavori, ma vi lascio con una sorpresa, vi lascio con un inedito, una canzone che ho scritto in quegli stessi anni, ma che per una serie di ragioni non finì poi nella scaletta delle Varchi a Mare. In quegli anni ero preso dall'idea che spostare i temi del canto in siciliano ad argomenti fuori dagli stereotipi della tradizione, ma del folk revival, fosse una cosa necessaria. Avevo conosciuto in quegli anni una canzone straordinaria di Aznavour che era stata censurata in Italia perché trattava un argomento in quegli anni ancora tabù. E l'argomento era quello dei transessuali. E la canzone era Quel che si dice. E mi ero chiesto se era possibile riadattare questo testo, questo soggetto, cantandolo in siciliano. Ci provai e venne fuori la canzone che vi faccio ascoltare adesso e che per la prima volta diventa pubblica. Ci vediamo mercoledì prossimo, ancora una volta parleremo di Le Varchi a Mare e intanto zocco pensare. Buona musica a tutti, sempre. Zocco pensavi quando fascista mia mescaste inferno, carne, poesia, ma te che avevi rincia allo pensieri, ora non vai un davanti ma guerrieri, e pensate va sta storia mia. Cerchi compagnia, tu che di notte spende le denari per fare cose che non può contare, e quei ignoranti ridi e scaccania, ma non la cancio, no, sta vita mia. E tu che passi e spassi dentro sto cuore, come tempesto vento che non mori, veni e non sai che veni la mia vania.
escio, aspetto a Dio. E se l'amore nasce con giuri, nasce per mia con li colori. Ave le mani do, a vista voce, e sto sapore amaro, agro e dolce, e la canciassi io, sta carne mia, e ti dicessi stai sempre con te, ma quelle strade va sta storia mia.